Spotted by the cameras, inquadrato dalle telecamere, flashing, the pole sitter, the man to beat Ecco qua, con la sua Bavaria Liberty Porsche 911 Here we go Grazie Buena Cever Testar Grazie Grazie Ah, no bene, no bene I will try, I will try, I will try, I just need a little time to get your face right, Ander Bene qua Bene qua Bene qua Bene qua Bene qua Di conservatives ça up Injustice for all, grande album Non benissimo, non benissimo Non benissimo, non benissimo Non benissimo, non benissimo Sì, sì, al limite Forza star Lo prendo, lo prendo I'm gonna get him I'm gonna get him Sì, sono ritornato leader I'm gonna get him Ah, slow, very slow here Molto lento Ma avrei prezzo tra clinici Yeah, come on I'm gonna get him Yeah, come on è andato fuori toccandomi però è stato un avversario molto onesto porta la casa ultimo giro non è detto non è ancora detto non è andato Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. He didn't touch him, he didn't touch me, he went out. Sì, una gara top. Il finale però con l'huracan, l'accelerazione. Cioè, non è detto che la vinceva. 19 millesimi, foto finish win per star capitan, grandissima. Vittoria 51, grazie Sirialdo. Muchas gracias. Questo è il mio nuovo casco con la tuta. Ecco qua. Ecco qua. Ciao. Ciao.